Buonasera amici sportivi, ben ritrovati all'appuntamento del lunedì sera con Pianeta Dilettanti, è la puntata numero 8 e quindi ormai sono 2 mesetti che ridendo e scherzando, no, ma facendo anche possibilmente sul serio, non solo noi ma anche tutte le squadre che sono impegnate in questi tornei affascinanti, insomma stiamo andando avanti con questo nuovo ciclo che si concluderà verso la fine di maggio, poi ci sarà la pausa estiva e riprenderemo e il prossimo anno sicuramente riprenderemo a sprombattuto fin dall'inizio dei campionati e non a metà stagione come abbiamo fatto quest'anno. Studi particolarmente affollati anche questa sera. Vi avevo detto lunedì scorso, ricorderete, rimarremo sulla seconda categoria e così è. Sono infatti con noi gli amici dell'Orentano Calcio, ve li vado a presentare, proprio accanto a me c'è il consulente tecnico, consigliere tecnico, Franco Poggetti. Buonasera, sì, buonasera Franco. Buonasera. Consulente o consigliere? Consigliere. Tutte e due? Sì, tutte e due, vabbè. A Orentano da quanto? Da una vita immagino. Da sempre. Io, porca miseria. Da sempre. Da presidente. Da poi... sempre. Ah, che presidente? Prima da presidente, poi prima dopo di me è venuto Gioiello. Ecco, ora li presentiamo. Al centro invece, al centro con la camicia bianca l'allenatore Gianfranco Rotondo. Buonasera Gianfranco. Buonasera. Tu invece da quanto ad Orentano? Da 2 anni, l'anno scorso, questo è il secondo anno. Il secondo anno. Sì. Come va? Bene mi sembra, no? Sì, stanno bene. Sei contento? Sì. Sono contento. Sei contento. E poi il presidente Gioiello Buonaguidi. Buonasera a tutti, buonasera. Buonasera. Quindi hai raccolto l'eredità dell'amico Franco qui come presidente. Ma non è un'eredità, noi siamo un gruppo ristretto di dirigenti purtroppo, a volte sarebbe bene essere un po' di più. E ci avvicendiamo, purtroppo sì. Però con novità interessanti, sì, ne parliamo. C'è una cosa eccezionale di cui parlare. Vedo che ti brillano gli occhi. Sì, perché mi emoziona questa cosa. Orentano Calcio significa geograficamente, qui non abbiamo l'esperto di geografia come abbiamo il giovedì sera il nostro opinion leader quando parliamo di Lucchese, però basta essere anche meno esperti di geografia per capire che Orentano siamo proprio qualche chilometro, qualche centinaia di metri nella provincia di Pisa, però noi vi abbiamo Gioiello considerato, lo sai, sempre una squadra quasi della provincia di Lucca, no? Cosa c'è di vero in quello che dico? Noi, senza che i pisani si offendano, perché abbiamo tanti amici, gravitiamo sempre su Lucca. Non solo per vicende calcistiche. No, anche per il resto. Io poi in modo particolare sono nato alla periferia di Orentano ai confini col comune di Altopascio. E fin da ragazzo frequentavo Altopascio perché nel periodo di vacanze lavoravo ad Altopascio. A quell'epoca chiamiamolo lavoro nero. Era consuetudine negli anni 60 che i ragazzi finite le scuole andassero a guadagnare qualche soldino. Vabbè, immagino con l'Altopascio è proprio il derby per antonomasia. Derbissimo con l'Altopascio. Sai che abbiamo avuto sempre stato battaglie con l'Altopascio. Abbiamo avuto qui gli amici del Tau. Domenica scorsa. Lunedì scorso. Avrete parlato della sfida del derby. E la conferma, potete fare anche i debiti scongiuri, la conferma che comunque la venuta a Pianeta Dilettanti, la presenza a Pianeta Dilettanti solitamente porta bene, perché Matteo andiamo a vedere un po' i risultati e vediamo quello che ha fatto il Tau Altopascio. Era la 25esima giornata, eccoli qua. Acquacalda, Montagna Pistoiese 0-1, ci sono state diverse vittorie in trasferta, Corsagna Aquila 1-1, eccolo qua, Fornaci, Tau Altopascio 0-1, una vittoria anche importante per loro perché, voglio dire, vincere a Fornaci certamente non è una cosa semplicissima. Morianese Filettole, la capolista che vince un po' a fatica sul campo, questo qui era proprio un testacoda, 3-2, poi la vostra bella vittoria, ne parleremo sul Sacro Cuore, addirittura con punteggio pesante, 5-2, Piano di Coreglia Gorfigliano, un altro dei big match di giornata 1-0, River Pieve Montuolo 1-0 e poi lo 0-0 tra Virtus e Fornoli. Ne consegue una classifica che insomma ora sembra di chiamarli apposta quando vengono qui, ma in realtà loro fino a poche settimane fa, mister, non eravate proprio terzi, eravate forse anche sesti, settimi, no? No, quello al quinto e il sesto posto. Fra il quinto e il sesto vi ritrovate adesso terzi. Sì. Filettole 54, Piano di Coreglia 53, questo quando mancano 5 partite alla fine, quindi 15 punti in ballo. Orentano 47, Fornaci e Gorfigliano 45, River Pieve 43 e qui mi fermo per il primo posto e per il playoff perché mi devo fermare. Poi credo che squadre comunque come Tau e Fornoli
e forse, non lo so, anche il Sacro Cuore siano relativamente tranquille. Da Corsagna 30 in giù, mi pare che insomma, anche se c'è questa forbice tra Acquacalda penultima e Virtus che è quintultima, che in questo momento, diciamo, visto che ci sono 10 punti, non ci sarebbe il play out tra la quintultima e la penultima, quindi la Virtus sarebbe salva e l'Acquacalda farebbe, ahimè, compagnia alla Morianese. L'unico spareggio salvezza in questo momento sarebbe quello tra Montuolo Nave e Aquila. Ho detto bene? Sì. Ci siamo, no? Sì, Gioiello, su questa classifica vi chiedo un brevissimo commento, perché più siamo rapidi e più parliamo di tutto. Si parlava del derby prima col Tau Altopascio, in questo caso non siamo costretti a ringraziare il Tau. Noi a Fornaci è giocò di mercoledì in recupero, quindi difficoltà di formazione perché sono tutti ragazzi che lavorano. Questa volta il nostro amico Del Carlo, un nostro ex giocatore di 2 anni fa, che poi aveva smesso perché il lavoro gli creava problemi, e ieri ci ha premiato. No, noi lunedì scorso abbiamo avuto credo ci abbia eliminato una concorrente diretta per i playoff. Abbiamo avuto qui i centrocampisti, qui da noi, 2 centrocampisti, era un periodo che poi avevamo avuto quelli del Porcari prima di prima categoria, un periodo che ci mandano i centrocampisti. Tra l'altro abbiamo imparato che 2 interni, io me li ricordavo interni, mezziali, si chiamano mister anche Braccetti, questa non la sapevo. Vabbè, al di là di questo, classifica, buona classifica, a questo punto, no, se è vero che l'appetito viene mangiando, questo terzo posto è perlomeno stimolante per voi, no? Sicuramente. Anche se dietro sono tutte 10, avete diverse squadre. Siamo sempre tutti vicini, insomma, quindi è sempre tutto da giocare, però noi chiaramente puntando ai playoff al momento siamo in una buona posizione, però siamo la sesta e a soltanto 4 punti, sicché il campionato è sempre tutto aperto, mancano 5 partite, può succedere di tutto. In pratica, fermo restando che ce n'è una tra Filettole e Piano di Corella che chiaramente vincerà e una che dovrà accontentarsi degli spareggi, siete in 4 per 3 posti, Franco, giusto? Sì, anche se dentro, non credo sia proprio chiuso il campionato, perché per esempio, ammettiamo che domenica c'è lo scontro, no? Domenica c'è Filettole e Piano di Corella. Pareggiano. Sì, vabbè, pareggiano, una va a 55 e l'altra a 54. Sì, cosa mi stai dicendo? 4 punti e se noi vinciamo? Non dici, dove siete voi, Gioiello? È una partita dura, durissima. Montagna Pistoiese a Cutigliano. Campo per noi tradizionalmente sfortunato fin dai tempi della promozione. Ma Montagna Pistoiese è la squadra che ha un po' ereditato la tradizione di quello che era l'ex Appennino Pistoiese, prima ancora la Cutiglianese, è quella realtà calcistica lì. Poi ogni tanto cambiano nome, però è quella. Beh, i dirigenti anche lì mi sembra che sono i soldi di 15 anni fa. Loro ieri intanto hanno vinto sul campo dell'Acquacalda. Non credo sia stato facile. Hanno 29 punti, quindi insomma sono in una posizione che ancora non sono. Ecco, Matteo ci ripropone la classifica. Cioè, devono stare attenti che se poi l'Acquacalda si mettesse a fare qualche risultato, è chiaro che si rimescola tutto, no? E noi magari la forbice non c'è più. E noi dobbiamo andare a giocare là. A giocare dove? All'Acquacalda. Anche all'Acquacalda. Queste sono squadre chiaramente anche all'Acquacalda. Adesso Matteo Bedini, che dirige un po' la trasmissione questa sera, ci propone delle immagini del Tau, perché io so col Tau avete questa, Gioiello, questa fiera rivalità, no? Sì, ora... Tanto in classifica siete avanti di tanti, 12 punti, quindi in classifica la vedo dura che possano riprendervi quest'anno. Sì, ma ci brucia ancora la partita d'andata. Perdemmo 4-0 in casa con il Tau. In casa vostra? In casa nostra perdemmo 4-0. È vero che il mercoledì avevamo giocato la partita di Coppa in notturna con i supplementari, ma io credo che non devo suonare come attenuante. La gara di ritorno l'avete già giocata? Sì, l'abbiamo già giocata e fortunatamente ci siamo riscattati. Avete vinto sul Abbiamo vinto sul Tau, abbiamo vinto al Tau. E poi lei, voglio dire... Come punteggio abbiamo fatto un pareggio, come gol no. Voglio dire, ne prendemmo un po' troppo. Mi rivolgo a Rotonda, voglio dire, stiamo sempre a sentire questi allenatori, no, delle grandi squadre, turnover, c'è la partita di Coppa e devo anticipare, ma mi devi far posticipare e hanno rose di 25 giocatori di grandissimo livello. Ecco, quando capita che voi dovete giocare le coppe, no? Però adesso abbiamo visto che è cambiata la regola, per cui non c'è più perlomeno la gara di andata e ritorno, giocate partita secca. Ecco, in questi casi credo che voi paghiate tutto questo ancora di più. Sicuramente, sarebbe il caso magari che... Cosa proponi?
No, in quelle partite magari è giusto che giochi chi ha giocato meno durante le partite precedenti, però capita sempre che problemi di lavoro, squalifiche, infortuni, ti ritrovi a giocare sempre gli stessi. E a questi livelli chiaramente non siamo abituati a giocare ogni 3 giorni, di conseguenza paghi. Cioè tu giochi il mercoledì una partita di Coppa e poi vai a giocare, come ci diceva Gioiello, la domenica col Tau che forse non aveva giocato e magari tu poi sulle gambe la senti. Tra l'altro noi capitò che andammo ai supplementari, quindi il mercoledì, che insomma avevamo sulle gambe. Addirittura, quindi avevate anche quello sulle gambe. Sì, quindi probabilmente. Come valuti da tecnico il campionato? Questo campionato, il campionato del Tau, il campionato in generale? Il campionato in generale è un campionato equilibrato. Come pensi anche tu che sia ancora aperto a più squadre, cioè anche a voi? Secondo me no, la vittoria purtroppo rimane... La vedi un po' come una chimera, via. Praticamente se la giocano le prime 2, ormai i punti Direbbe che davanti proprio si fermassero. Sì, e questo di solito è difficile, insomma, che poi non una squadra ma 2 squadre... abbiano così problemi, una può andare in crisi, perdere tanti punti, infatti. Però insomma è aperto per quanto riguarda i playoff, è così come è aperto nella parte in fondo della classifica, insomma. Sì, perché mi sembra che a parte la Morianese l'acqua calda può ancora sperare, certo che deve fare qualche risultato, altrimenti... questa forbice, ne abbiamo già parlato con altri ospiti che abbiamo avuto, è giusta secondo te per fare in modo che comunque non ci siano mai squadre quasi fino in fondo che non hanno più nulla da chiedere, che si vadano a giocare partite un po' così all'acqua di rose? Poi su questo sente anche Franco. No, sicuramente io credo che la regola sia giusta. Appunto evitare che poi un campionato sia chiuso magari mesi in anticipo, molti mesi in anticipo. Ci siano troppe squadre che magari con 2 o 3 giornate anche più d'anticipo non hanno più molto da chiedere e così invece rimane vivo, aperto, rimane vivo, ecco. Sì. Franco? No, è giusto, perché se non c'è più accordi, non c'è più... Vabbè, ora gli accordi magari certe volte vengono anche taciti sul campo. Sì, ma a volte quando uno è salvo, no, dice... Non gioca con la stessa determinazione. Non c'è più quella grinta che ci può essere invece quando c'è sempre la possibilità, capito? E quindi, questa rivalità col Tau non ti ho chiesto ancora nulla, c'è, sì. Questa rivalità fra Orentano e Altopascio ci sono pochi chilometri, no? 5 chilometri. Quanto? 5 chilometri. Mamma mia, allora è proprio... Sicché, insomma, è sempre esistito. Quindi questo 4-0 quando è successo, come l'avete un po' digerito male? Porca miseria, ma proprio con l'Altopascio, no? Dici, perdevamo con qualcun altro. A parte noi, ma i tifosi, no? Sì. Proprio con l'Altopascio dovevate fare una partita scialba, no? Poi dopo giustamente là si è fatto una buona gara, si è vinto 3-1, ma insomma... Vabbè, adesso ci fermiamo, pausa pubblicitaria, poi ripartendo anche dall'allenatore Gianfranco Rotonda ci facciamo raccontare qualcosa di questo rotondo, perché è stato un rotondo 5-2 mi sembra ieri, 5 gol avete fatto. A questo Sacro Cuore, un bel risultato, credo anche una bella partita. E poi Gioiello, lo so che ti brillano già gli occhi, ma facciamo vedere queste foto che vi danno veramente un'enorme soddisfazione. Linea alla regia e torniamo tra poco.